Ravello riaccende la musica per celebrare i 140 anni dal passaggio di Richard Wagner in questa perla della costiera amalfitana, un evento organizzato dalla Fondazione Ravello in stretta sinergia con la Regione Campania e il Comune di Ravello. Evento ideato dal maestro Alessio Vlad, si è svolto in una villa Rufolo vuota, senza pubblico, così come imposto dall'emergenza Covid-19 che ha così pesantemente segnato e continua a segnare la nostra quotidianità. Nell'evento, che diventerà un lungometraggio, sono coinvolte due grandi artiste, Eleonora Bagnato e Sonia Ionceva, a rappresentare ognuna simbolicamente un aspetto dell'amore tra Parsifal, il puro folle e Kundry. Ad Alessandro Preziosi, attore oggi tra i più amati del grande pubblico, l'onere e l'onore di raccontare quell'amore e la visita di Wagner a Ravello. 140 anni or sono, il 26 maggio 1880, Wagner, accompagnato dalla moglie Cosima e da un piccolo seguito, dopo aver dunque affrontato a dorso di mulo da Amalfi, arrivava a Ravello. Più che l'incanto panoramico lo richiamavano i resti delle architetture arabo-normanne e la bellezza dei giardini che sapeva sarebbero potuti essere fonte di ispirazione per la messa in scena dell'opera che stava portando a termine, il Parsifal. Ascoltiamo il presidente della Regione Campania, Vincenzo De Luca. A Ravello parte il primo evento culturale internazionale del nostro paese. Celebriamo i 140 anni dell'arrivo di Wagner a Ravello. Ne approfittiamo non solo per dare vita ad un evento multiculturale, danza, letteratura, lirica, in uno scenario incantato come quello di Ravello, ma ne approfitteremo per lanciare questo evento soprattutto in Germania, come momento di promozione per il turismo italiano. Quello tedesco è uno dei flussi turistici più importanti per il nostro paese. Noi ci presenteremo con questo doppio volto: la bellezza, l'incanto dei nostri luoghi, ma anche la sicurezza. Campania divina, Campania sicura. In queste condizioni credo che riusciremo ad attrarre decine di migliaia di turisti nella nostra regione, nel nostro paese.